Ciao, benvenuti. Io sono una persona anonima che sicuramente pochi di voi conosceranno. Ho messo il filtro perché non è una reaction. Le reaction mi fanno cagare perché fanno finta di non aver sentito i pezzi e poi li hanno già sentiti magari mille volte prima e fanno wow, wow, non l'ho mai sentito la prima volta, guardate come sono emozionato. Invece no, voglio solo farvi sentire le canzoni che ho scoperto, che mi piacciono. Questo qua si chiama Stufi, è un cantatore americano che ho scoperto per caso cliccando a caso video su YouTube e mi piace un casino, soprattutto il testo. Inizialmente quando ho fatto questa live a recording performance non aveva scelto il titolo del pezzo, poi l'hanno messo, si di che poi l'ha scelto. Grow one thousand pairs vuol dire cresci mille paie, riferito alle ali. Adesso vi dico perché. Allora, il testo della canzone introdotto in italiano è non ho un fondo fiduciario, non ho soldi in banca. Quando i miei genitori moriranno potrei avere pistole e oggetti d'antiquariato, ma solo se mio fratello non le vuole per prima, perché lui è quello responsabile, è bravo a prendersi cura delle cose. Io sono un totale fallimento. Non potrebbe essere più imbarazzante. Se potessi volare costruendo ali, ne farei mille paia per volare via da questa merda. Non posso avere pistole, ho buttato via tutte le mie cinture. I miei pantaloni cadono a terra, perché non riesco a smettere di pensare di impiccarmi e non voglio apparire troppo drammatico o pazzo. Ho solo bisogno di una piccola pausa da una vita che non mi sento mia ultimamente o per niente. Per favore, cerca di capire. Per favore, cerca di non agli armi, perché sono stanco. Perché sono stanco. Sono diventato così scettico anche nei confronti delle persone che scelgo di frequentare. Piscio sulle mie vie di fuga. Mi sputo sulle mie scarpe. E non lo so. Un portafoglio per volta. Ci sono persone che sono fuori dal mondo. Io non so dove andrò. Un portafoglio per volta. Non ho un fondo fiduciario. Ho qualsiasi deposito in banca. Potrei avere pistole e oggetti di antiquariato quando i miei genitori moriranno. Se mio fratello non le vuole prima, perché lui è così responsabile. E' bravo a prendersi cura delle cose. Io sono un totale cazzo di fallimento. Non potrei essere più imbarazzante. Se potessi volare in alto, costruirei mille paia di ali per andarmene affanculo. Adesso guardiamoci il video. Stuffy, do you want to tell us a little bit about what you're gonna play? Yeah, this first song is about kind of, I guess, sucking. Specifically sucking more than your siblings. So, yeah. What's it called? I don't know yet. Oh, interesting. I've been playing it, but I don't know what it's called. We'll figure it out. That, too. Madness Yeah, that isn't there, you're like Okay. Where are you going at this kind of fun? That, like we're doing this kind of fun. I wasn't the part,包 principalmente And then it's what we'll call you. What it means why do you love? Yeah! I'm having access to that these kinds of stuffs. There are many thousand Adesso�י Greenis I do not have a trust fund or any hefty deposits I might get some guns and antiques when my parents die If my brother doesn't want it first Cause he is so responsible and good at taking care of things And I am such a failure It could not be more embarrassing If you could fly from winning it I'd grow a thousand pair of wings and soar The fuck away from everything But I cannot own a gun now And I threw out all of my belts And all my pants are falling down Cause I can't stop thinking about hanging myself And I don't wanna seem too dramatic or crazy I just need a little break from a life I'm not feeling lately or at all Please try to understand Please try hard not to hate me Because I'm tired Because I'm tired I've grown so very skeptical of even people that I choose I'm deeing up my escape ropes I'm spitting on my own shoes And I don't know Pick one pocket at a time There are the people who are Several people out of line And I don't know where I will go Pick one pocket at a time I do not have a trust fund Or any hefty deposits I might get some guns and antiques When my parents die If my brother doesn't want it first Cause he is so responsible And good at taking care of things And I am such a failure It could not be more embarrassing If you could fly from winning it I'd grow a thousand pair of wings And soar the heck away from everything Thanks Sorry No, that was super cool That was super cool It was super cool Good beans You're good? Want to do more? Yeah, yeah, yeah I'm going to drink the water That's good Hydrate, get some water And that'll be our rule Is the importance of hydration The cornerstone of